Dammi una mano che non ce la faccio più, dammi una mano Sì Dammi una mano Dammi una mano Dammi che si rompe tutto Dai dai adesso Adesso che si rompe Aiuta, vieni Paolo, Paolo Paolo, adesso hai una mano Paolo Si sta rompendo tutto Dai corri, corri Dai che si rompe Dai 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 cazzo non tirare po' Dai Tira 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 Quanto cavolo è Ma miseria, guarda che bestia Tira Tira Quanto Tira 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 Queste sono soddisfazioni nella vita.